Se l'amore è immortale, allora io vivrò per sempre. Resterò come le foglie d'autunno indugiano sugli alti frassini. Io rimarrò attaccato alla mia radice di vita. L'uomo è il volo, separati da una diversità corporea, ma non mentale. Sognare di volare è nell'animo umano. Forse perché in tempi assai remoti l'uomo volava davvero e lo spirito rimembra ancora come istanti già vissuti. Ecco perché io, tardiva foglia d'autunno, quando mi staccherò dal mio alto ramo, godrò fino in fondo del mio ultimo volo. L'amore, come il volo, si ricorda per sempre. E per sempre io ricorderò.